Stamattina dal lago è affiorato un braccio. È una donna? Qui non c'è nulla per te, tornatene a casa. E il resto del corpo? Lo stesso giorno di cui la donna è finita nel lago anche un adolescente. Alcuni testimoni hanno visto un uomo gettarsi in acqua e dopo averla portata a riva è scomparso. La ragazzina caduta nel lago per farsi un selfie è una stronzata. Il mio problema è l'eroe misterioso. Dimmi che sei vero. La rabbia che governa questo mostro viene da lontano. Hai pensato che cosa accadrebbe se si sapesse che proprio tu ti stai impicciando di questa storia? Quell'uomo è là fuori. Nessun animale lascia un segno così. Non mi crederanno mai. Nessuno crederà alla povera pazza. Ovunque andrai ti basterà dipingere un'altra porta di verde. E Gliubbela E io le ronate! No! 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 No!